Buonasera e benvenuti a Sette Sera. Nella puntata di oggi parleremo di sviluppo. Faremo un lungo percorso che parte da una riflessione scientifica e biologica per arrivare poi a una riflessione della nostra società di oggi. Parleremo infatti da un altro punto di vista dell'evoluzione delle specie per arrivare poi a capire cosa sta succedendo a livello di comunicazione, come cambia il nostro modo di rapportarci. Allora iniziamo subito dando il benvenuto a Fabrizio Fratus, coordinatore del Comitato Antievoluzionista. Buonasera e benvenuto. Ciao Alessandro e buonasera a tutti i telespettatori. Allora, quello che iniziamo insieme stasera è un discorso abbastanza complicato. Allora, parliamo dell'origine della nostra specie, dell'origine delle specie. Allora, cerchiamo di capire intanto cosa sappiamo noi oggi, qual è la teoria più diffusa, dove siamo ancorati? Sì, allora, ti ringrazio intanto Alessandra perché di questo argomento è difficilissimo parlarne in Italia. E qual è il problema? Il problema è che vi è un paradigma, quello della teoria di Darwin, che poi è divenuta sintesi moderna, in cui viene spacciata come teoria scientifica in cui i fatti dimostrerebbero che noi discendiamo da un'ameba o da specie comuni, queste cose. In realtà i fatti dimostrano il contrario, nel senso che nessun fossile è stato ritrovato come testimonianza di queste trasformazioni da una specie a un'altra, tipo da un rettile che si diventa un uccello. Certo, gli anelli mancanti proprio. Esattamente, i famosi anelli mancanti che, per capirci, no? Se ci fossero queste piccole variazioni per trasformare, tra noi e la scimmia dovrebbero esserci tante piccole altre specie. Un premio Nobel, perché qua siamo proprio a livello alto di scienza, un premio Nobel di nome Watson, cosa disse? Che l'anello mancante tra noi e le scimmie era il popolo negroide. L'ha detto meno di 10 anni fa, per capirci. Bene, quindi noi sappiamo invece che a livello genetico, ormai 15 anni fa, adesso non ricordo, a livello genetico è il cambio della pelle tra noi e il popolo negroide è solamente, come dire, per semplificare, tra me che ho il naso un po' pronunciato e che te ce l'hai più piccolino. Ecco, le differenze sono queste, per capirci. E questa teoria di Darwin, oltre a questo aspetto dei fossili, manca in tantissimi altri aspetti, cioè non vi è a livello di sperimentazione e di livello empirico di possibilità di visionare nessuna prova che possa essere falsificata, perché la scienza basa che cosa? Che quando una teoria è stata dimostrata, e quindi la teoria neodarwinista dovrebbe essere dimostrata, poi qualcuno potrebbe cercare gli esperimenti per falsificarla. Nel caso del neodarwinismo è impossibile, perché nessuno ha dimostrato mai niente. E in più, per farti capire quanto siamo a livelli paradossali, ultimamente è stato annunciato il grande fallimento nella ricerca del cancro, perché si è basato sul neodarwinismo. Cioè, cosa sto dicendo? Per 30 anni hanno cercato di trovare la cura al cancro tramite le mutazioni genetiche sul gene. Invece si è scoperto che il cancro si deve curare con la prevenzione e con la genetica non c'entra nulla. Quindi per 30 anni hanno creato danni a tutti quelli che sono malati, perché il paradigma era neodarwinista, cioè sui geni. Quindi questo è il problema, che questo è un paradigma, non è stato dimostrato, ma viene imposto. Certo, Vorrei diciamo, aggiungerti, sui libri di scuola, e questo è un grande problema, noi abbiamo invece riportati anelli mancanti, abbiamo riportati gli organi residuali, per farci capire, no? 30 anni fa venivano tolte le tonsille, perché i neodarwinisti ci dicevano che erano elementi residuali precedenti, no? Che il corpo si è sviluppato e non servivano più. Invece servono. Con quelli serve anche l'appendice, serve anche il coccige, no? Quello che ci dicevano della coda, invece no, ci sono i muscoli attaccati, se no staremo tutti... Sono tutti elementi che ci servono per la nostra vita di oggi, sono proprio utili tutti. Esattamente, nei libri di scuola invece viene ancora riportato. Ecco, infatti ti stavo proprio dicendo questo, nel senso che oggi comunque la teoria diffusa, quella a cui si fa fede sempre comunque, quella darwiniana, per cui la vostra è una posizione bella dura, bella decisa, non facile. Hai detto che in Italia siete pochissimi, per esempio io adesso vorrei iniziare questa sera a seminare qualche pillola per poi riuscire a portare avanti con il nostro pubblico questa discussione, perché è comunque difficile destabilizzare il sapere diffuso, e lo vorrei fare seguendo le tue pubblicazioni, perché sei uno dei pochi che ha avuto il coraggio di mettere nero su bianco le tue idee. Il tuo primo libro è del 2009 ed era Dio o Darwin proprio. E poi hai continuato con l'evoluzione biologica nei rapporti recenti tra scienza e fede, e proprio partiamo da qua. Tra l'altro un tuo libro è in arrivo, perché voi antievoluzionisti siete
molto avanti, per cui c'è un tuo libro del 2013 che è già praticamente, non è ancora finito di scrivere, ma è già prenotabile. Esatto. Assurda questa cosa, siete esatto. un po' avanti. Però iniziamo proprio da qui, di come prende questa posizione la fede e comunque il credere diffuso. Sì, allora, distinguiamo. Io conduco una battaglia che è quella detta anti-evoluzionista, cioè io ho una posizione per cui presento elementi scientifici per cui faccio notare che la teoria di Darwin non è scienza. E poi vi è, come dire, l'alternativa, okay, che in campo scientifico potrebbe essere quella che oggi portano alcuni fisici, la sintropia. Nel caso specifico della battaglia a livello globale è quello che è denominato creazionismo. Sì. In Italia vi è un'unica associazione creazionista che è www.origini.it e è l'unica per di più che ha tutti i testi. Per esempio questo testo che io illustro è veramente un testo importantissimo perché è l'unico manuale al mondo dove viene trattato l'evoluzionismo con tutti gli aspetti critici e fa notare le mancanze, quindi la biologia non evoluzionista, quindi esistono testi ed è prenotabile solo scrivendo a redazione@origini.info. Quindi dicevo, il creazionismo invece è un altro aspetto e cos'è che è? È una valutazione, un'interpretazione dei dati scientifici in relazione al credo e alla fede. Sì. Quindi è un aspetto differente da quello che faccio io nello specifico, però posso, perché ormai ci collaboro, perché come detto per questo tipo di discorso non si deve avere dei paradigmi, perché il problema che fa paura agli scienziati atei, che sono quelli che portano avanti il neodarwinismo con foga, con rabbia, è la parola mistero, perché loro non ammettono di non sapere le cose, cioè come se loro ma scoperto tutto, invece fanno danni, stanno facendo dei danni, ma non perché non sono dei bravi scienziati, perché giustamente sono dei bravi scienziati, questo è il paradosso, però si fissano con una cosa che non funziona. E qua voglio citare un personaggio che era ateo, anzi due se me lo permetti, due personaggi atei importantissimi. Uno è John Sanford, che era è uno dei maggiori genetisti a livello mondiale, ateo. Ha studiato il genoma, ha inventato il gene GAM e ha detto no, qua non funziona. È diventato un creazionista puro. Oggi lui fa attività di ricerca a livello creazionista. Questo è un elemento per far capire come possono cambiare. Certo. Un altro personaggio è il filosofo Anthony Flew, morto nel 2008, che per 50 anni, non 2 giorni, 50 anni, ha scritto, sostenuto, elaborato tutte le tesi atee, cioè tutto l'ateismo si basa sul suo pensiero, e era basato sulla ricerca scientifica neodarwinista. Nel 2004 a New York, in un convegno pubblico, ha dichiarato: ho sbagliato per 50 anni. Una bella presa di consapevolezza. Esatto, e poi ha scritto questo libro e ha presentato. Allora, il discorso è questo: non vi devono essere nella ricerca dei paradigmi, certo. Si deve essere di mente aperta e vedere dove i dati confermano la teoria. Se non la confermano, rigettiamola questa teoria. Bisogna rivedere, esatto, le proprie cioè, delle cose assurde. Allora, questo, come abbiamo detto, abbiamo fatto degli esempi, per esempio, con la medicina, con la biologia, che possono veramente cambiare le sorti comunque di tutti noi. Però facciamo un'applicazione sulla nostra società, abbiamo poco tempo. Allora, come l'antievoluzionismo, parlare di antievoluzionismo potrebbe cambiare meramente il nostro modo di vivere, anche dal rapportarsi con gli altri, allo stare nella nostra società di oggi, che è una società in crisi, una società che ha bisogno di rivedere un attimo il sistema economico. Vedo che, essendo complessissimo l'argomento, però l'hai captato tu in tutte le sue specie, perché quello che stai dicendo, oltre a fare l'esempio più classico, no, del razzismo, che abbiamo più o meno introdotto prima, vi è anche il problema del darwinismo sociale. Il darwinismo sociale è la base su cui, per esempio, si è sviluppato tutto il colonialismo, per dire, lo sfruttamento degli altri popoli, la legge del più forte sul più debole in campo capitalistico, cioè dell'economia, e quindi possiamo capire benissimo come questa teoria, che in realtà non è scientifica ma è un modello su cui si sviluppa un pensiero, che si è introdotto con la rivoluzione industriale e la rivoluzione culturale della rivoluzione francese, Comte, la visione meccanicistica della natura. Quindi una cosa complessissima che serve più che altro a sostenere un modello che è di carattere sociale e non scientifico, perché la
il neodarwinismo in campo scientifico non ha portato nulla, nulla di positivo e nulla che possa aver sviluppato qualcosa. Cioè se invitiamo qualcuno ti potrà dire, ah no, ha servito a questo, bene, poi andiamo a vedere i fatti, nella realtà non è servito a nulla. Nel campo medico c'è un professore, un medico che ha scritto 2 libri dove fa vedere con gli esempi che se il neodarwinismo fosse applicato in medicina avremmo morire ovunque. E poi vorrei ricordare un amico, un professore che si chiama Enzo Pennetta, che col suo Inchiesta sul darwinismo, un libro ottimo, fa vedere tutte queste cose che tu hai introdotto. Quindi creazionismo, origini.info e il comitato antievoluzionista. Bene, bene, allora facciamo così, ci daremo appuntamento in prossime puntate per continuare a approfondire la cosa, però la prossima volta vorrei un bel dibattito tra te e un neodarwinista. Non verranno mai, perché li abbiamo sfidati più volte, perché li abbiamo beccati in castagna su tanti errori che fanno quando scrivono, e chi viene normalmente non è ritenuto autorevole dagli altri, perché non si può fare il dibattito, e la loro operazione è quella di non parliamo di loro, non parliamo, diciamo che non esistono, e invece fuori dall'Italia è pieno di scienziati che ormai negano il neodarwinismo. Oh, benissimo, allora facciamo così, vi diamo la voce noi dal nostro salotto, Grazie così mille. prima o poi dovranno accettare la vostra esistenza anche in Italia. Benissimo, allora grazie a Fabrizio Fratus. Adesso c'è un pochino di pubblicità, però restate con noi perché parliamo un po' dell'evoluzione della comunicazione e partiamo con una full immersion nella satira, una cosa veramente divertente, per cui state qui.